Impero e restaurazione visti dal caffè. Tra il 1805 e il 14 nell'adattamento che un lungo regime impone per forza di cose e per questioni di vita in Piemonte e nei piemontesi, si attua una evoluzione psicologica ed era ciò su cui Napoleone faceva segnamento quando di fronte alla tenacia del popolo in generale nel difendere il vecchio stato di cose, nonostante tutto, aveva detto al direttorio che non si poteva fare assegnamento su di una rivoluzione in Piemonte, se la viendra mai s'en faut, quell'esprit de ce peuple soi mura s'est fait. E la maturazione apparentemente avveniva per effetto dell'abilità, dell'intuito psicologico con cui Napoleone seppe far vibrare le corde sensibili dell'uomo piemontese, lusingandone gli ideali, gli amor propri, gli orgogli. A poco la vecchia aristocrazia era rispuntata in città dall'esilio o dalle campagne. Era attratta dalle cariche che le venivano offerte, di cui alcune venivano rifiutate, specie le sottoprefetture perché legate al governatore militare onnipotente. Altre magari per assenza sovrano venivano accettate, così come la magistratura. Allontanandosi i giorni del terrore, Parigi diventava delirante di vita, di divertimenti, di eleganza. L'impero la inebrerà e inebrerà anche i poveri dipartimenti del Po, del Dora, del Tanaro, che guarderanno a Parigi come a un miraggio e somma fortuna quella di coloro che erano chiamati al corpo legislativo, anche se come figure. A Parigi mirano le signore per i loro cappellini all'Oise Royal oppure alle Cuillère, su un abito blu ciel guarnito di bottoni, storie naturali, da soggiare nella deambulazione, paplas imperiale al caffè du Rondeau. Si potrebbe pensare che allora i caffè torinesi avessero cessato dal rappresentare un interesse politico, per divenire puro luogo di piacevole riunione, di allegre brigate, sosta metodica di impiegati, vedette di intraprendenti zerbinotti, soste per le donnette che al mattino presto scendevano dalla collina con sporte e ceste per il mercato e che si sposavano al caffè a bere il bicerin o la bavaresa. L'una e l'altra erano divenute queste consumazioni caratteristiche di Torino, frutto dell'inventiva dei barman di allora che non volevano far torto a nessun prodotto locale né coloniale e allora mescolavano in piena serenità latte, caffè e cioccolata e ne colmavano i grossi bicerin, che erano poi ciotole, dolcificando con sciroppo. Gli stessi ingredienti portati separatamente venivano chiamati bavaresa e si intingeva dentro un biciulan o un torcetto, il tutto con la spesa di 10 centesimi. Sappiamo la celebrità a cui assurse il famoso Biccerine, celebrità che possiamo dire internazionale quando il Dumas lo menzionerà con tanto entusiasmo. Perciò d'ora in poi riteniamo come assiomatico che i diversi personaggi che passeranno sul nostro schermo storico, entrando in un caffè torinese, degusteranno il bicchierino al mattino e al mezzogiorno sarà la volta del vermouth, nelle sue tre versioni torinesi, Carpano, Gancia, Cinzano.
Per ora è il pomeriggio del sorbetto o della granatina, o della orangeade, oppure della fiocca con gli oblio. Dicevo che dovremmo pensare che i nostri caffè avessero finito la loro funzione politica ed invece per loro ne inizia una più intensa. Che al caffè un movimento di idee fosse continuato. Lo si vide dal subbuglio che succedette alla fatale caduta dell'astro napoleonico, nelle mescolie della clientela, nella quale alle facce abituali se ne mescolavano estranee ad una certa parte degli avventori. In tutti, dopo lo stupore, vi fu la perplessità preoccupata per il presente e per l'avvenire. Si dipingeva sui volti dei clienti e si sfaccettava in infinite reazioni a seconda dell'atteggiamento politico palese o segreto di ciascuno. Alla caduta del colosso i problemi e le incognite che si presentavano erano enormi. Il regime napoleonico aveva già messo alcune buone radici nell'amministrazione pubblica. Aveva migliorato di molto la viabilità, aveva fatto della legge una norma generale e uguale per tutti, abolendo ogni privilegio di casta e alcune sconcertanti inframettenze sovrane. Aveva trascinato a partecipare alle sue glorie militari tanti piemontesi, tributando ai prodi gli onori e le ricompense dovute. Aveva suscitato il sentimento razionale, anche se per servirsene di coloro che in Piemonte avevano preparato l'evento repubblicano. Alcuni di questi si erano rassegnati a convertirsi all'impero, ma molti erano rimasti democratici e repubblicani, convinti sinceri per i quali Napoleone sarebbe dovuto rimanere ancora liberatore. L'idea della democrazia e del repubblicanesimo, della giustizia e della libertà, dell'uguaglianza. Viceversa, consolidandosi il potere, egli si era trasformato in despota. La partecipazione democratica al governo era divenuta una finzione. La libertà era quella di eseguire un dettame, scusate. Anche se talvolta giusto, l'ideale repubblicano era non fregato in una monarchia ereditaria. I vari nazionalismi erano tollerati fino alla loro coincidenza con gli interessi imperiali e poi conculcati. Gli allori militari erano colti su campi strani e ignoti, indifferenti al combattente, che non poteva identificarsi con il patriota. È in questo clima psicologico-politico che si erano andate formando le sette, le società segrete che non sono più la massoneria illuminista e non sono ancora la carboneria, che in Alta Italia e specie in Piemonte tarderà a penetrare fin verso il 1818.